Dolore e lacrime, io devo partire, e solo il blues mi salverà. Oh, Zazu, su con la vita. Canta qualcosa un po' più brillante, d'accordo? È un mondo piccolo... No, no! Qualunque cosa, ma non questa! Ho tante noci di cocco splendide, dittili, di tutte in fila, per tre, per tre, per tre. Grandi, grosse, anche più grandi di te. Questo Mufasa non me lo avrebbe mai chiesto. Cosa? Che cosa hai detto? Niente! Conosci la legge? Non bisogna mai pronunciare quel nome in mia presenza! Io sono il re! Certo, Sire, voi siete il re. Io, io, beh, l'ho solo nominato per illustrare la differenza nel vostro sistema manageriale. Ehi, capo! Che cosa c'è adesso? Qui la questione è ridotta all'osso. Me ne occupo io, Scar. Non c'è più né cibo né acqua. Già, è ora di cena e non c'è neanche un osso da rosicchiare. Lo sapete che spetta alle leonesse il compito di cacciare. Io non... Ma non vanno a cacciare! Oh, mangiate, Sasu! Tu non vorrete mangiarmi? La mia carne è dura, filacciosa, da... Oh, Sasu, non essere ridicolo. Basterà aggiungere un bel contorno... Io che pensavo che le cose andassero male sotto Mufasa. Che cosa hai detto? Eh, ho detto che Mufasa... Eh, ho detto che pasa? Bene, adesso andatevene. Grazie a te bene.